Ma guarda che è un po' più basso C'è un po' bello Ma è più basso di qua? No, non so No, magari è più diversa No, non so C'è un'altra serie E non sa che è più basso Guarda qui Guarda qui Guarda qui Era una quinta serie Quinta Quarta Quinta Quinta